e anche questa settimana ci siamo bene raga whatsapp come va come va come va come va lesco siamo tornati qui con un nuovo video anche questa settimana benvenuti bentornati e cosa volete che vi dica come pensate che si è iniziata questa settimana in realtà questa settimana è iniziata molto sportiva infatti siamo tornati a calcetto carichi lesco ma quanto cazzo siamo trapp oggi che andiamo torniamo a calcetto dopo un sacco di tempo maglia del bar sa ovviamente di nessuno però originale però almeno almeno originale come oggi finalmente torniamo a calcetto dopo un sacco di tempo dopo di che dopo questo inizio molto sportivo che solitamente non siete abituati a vedere ragazzi dite la verità dita verità sto migliorando sto migliorando ovviamente dopo di che ci siamo trovati tutti quanti insieme per il weekend ci siamo melanzano farmi passeggiatina coi airpods se la gente che non mi vedeva che mi vedeva io ero senza telefono e mi era l'altro a usare no mamma mia mi fa iris e che fai dopo aver bevuto qualcosa non vai mangiare la pizza tutti insieme anche se fai il coion cos'è sorella all'ocupa eeehh alex un consiglio quindi per rimorchiare fatevi i riz dai dai riz che andrige ma guardaepo eeeh non ho ben capito e che ne macchi ne portate no devi girare si parte qua addio cacca bebole Oh, f*****o, t'agis una santa E qua vai Vai, vai, le clean, le clean Oh, cagnato Ma senti che tamari quella musica sti qua Cosa? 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 E' la più buona, è la più buona Vai, basta, chi me va? Ma ti trova cosa hai raggiunto? Ti li va? Ma che non usano? Vuol dire che poi stai Il sole che dà il 6 e 8 Sì, sempre del mattino No, c'è i tempi già di quelli che... No, in teoria, adesso può perché il sole è andato giù Alex, comunque sto mancando pizza, eh Perché cagli tu sta mano? Ma io ho messo su se le pizze No, hai f*****o Ma ma che da pizze Ma che dimenti? C'è teoria parla di tiemonti? Sì, o, quando le le scendere? Non, io ho messo su sello Perché mi oi, p***o E' mezzo, mi oi, p***o Mi oi, p***o Mi oi, p***o, p***o P***o, p***o Ho chiesto se posso venire là un po' di minuti e dopo lo vanno a prendere Vediamo la ricezione Dio, p***o Sì, p***o C***o C***o No, che ti rovini il riso Io, p***o C***o E gli si intona giusto giusto col cavasare C***o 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 S Five Non è che abbiamo mai sapevamo che c'era una festa nei dintorni, allora siamo andati questa festa Mammi, non so, sta gente co' il BMW C***o Mammi, sta gente co' il BMW che manco ci guarda Mammi, non so Tu dove l'è andato? Da dentro, diretto PAM Ma no perché non è giusto in macchina Lo sfrutto, poopo il parcheggio Mario, Mario vuole Mario la chi' arriva Mario Il Volpe che arriva Il volpe si mette sotto Calma Calmo Moro Calmo Moro, ora non mette neanche a freccia E mette sotto le L Il giorno dopo una nostra amica ci aveva invitato a pranzo E già lo sai che se vieni a pranzare con noi è divertente Allora, potrebbe sembrare che ho catanatose a me in realtà le sol che ha le Cioè, può trarre in inganno E vi chiederete perché a Rossetto? Per colpo delle femmine Perché ti hanno? Superato Io pensavo obbligato però Io prendo le distanze Dopo il pranzo sono venuti tutti quanti a casa mia e quindi abbiamo iniziato a giocare con la Play E già lo sai che siamo tutti competitivi e che ogni volta finisce malissimo Io f***o! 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 Alex! Alex come è la partita? Bleh.. È il momento! No.. Bleh.. C'è.. C'è... C'è.. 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 Ok.. C'è.. C'è.. Niente, f***o! Non si sono, non ci sono... C'è.. C'è c'è.. Oh Dio! Ma devi mangiarlo tutto, eh? E tu che c'è? No! Vedetevi comunque quando andiamo tutto Ma è fio Ciao, dai, fiumi Ma vedi, dimelo, eh Ma tanto di stress Domenica sera, beh, come ogni settimana Se guardi i video ogni settimana sai dove eravamo Ma come? Devi guardare i video ogni settimana, dai Ogni lunedì mi raccomando 13.45 su questo canale Comunque, stavo dicendo, siamo andati al Mac come ogni domenica C'è una volta? C'è da dire che qua siamo ogni settimana tra Montello e Mac Sì, bene, ogni domenica Se volete trovare il famoso RIS dei Castelli Sapete dove trovarlo il weekend? Al sabato, Pistino Montello, a domenica, Mac Fai l'occhiolino? Dopodiché, per concludere il weekend Siamo andati a trovare un'altra nostra amica Sì, per assurdo, raga, abbiamo tante amiche Quindi andiamo a trovarle Un mare calmo trovato Così forte Non dirmi buonanotte A tope stasera L'amore di Capone Nooo Quindi prossima settimana, Iesolo Domenica, Iesolo Domenica, Iesolo Guida punta, copunta, caro Ti vinto, Iesolo Lele? Lele? Vinto, Iesolo La bomba è bambina Le impiavano Nooo La pesca No, l'anima di Sea è la sala L'anima è la sala Dica Sandro, dica, dica La discoteca Dica Sandro Ma io ho padovato uno di Sea Ma io ho l'inrabbiato Sandro Dica Sandro, dica, dica Dica, classe Dica, classe E quindi Ha un'entrata gratis No, classe No, classe Oh, l'inrabbiato, l'inrabbiato Dica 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 E cosa cambia? Ammai di Sea E tutta la discoteca L'anima se non la sala Eh Va bene Bravo Sandro Raga siamo giunti alla fine Anche questa settimana Io vi ringrazio tantissimo Per aver visto il video fino a qui Mi raccomando Lasciate like Iscrivetevi E noi ci vediamo La prossima settimana Con un nuovo video Ciao Ciao!